Grazie a tutti. 5, 4, 3, 2, 1, vai! Destra, sinistra, per al rail, destra 4 più, 4 più, 30, sfiora destra, albiri destra 4, subito sinistra 3 più lunga, subito sinistra 3 più lunga, 3 più lunga, 50. Dopo rail, destra 3 più, 3 più qui, in accenno sinistro, per al cartello, accenno sinistro, ripeto, accenno sinistro qui al cartello, 50. Attento al rail, sinistra, destra 2, subponte, sinistra, destra 2, subponte, per sinistra 2, in destra 3 lunga, lunga, apri. 50, è lunga lunga, 50, al cartello, tornante destro, sale, tornante destro, sale, ripeto. Per al cartello, sinistra 3, via giù Andri, per al cartello, sinistra 3, per sinistra 4, qui è a sinistra 4 a rail. Per ritardo a destra 4, per sinistra 4, in attento a fine rail, destra 2, gira, fine rail qui, destra 2, gira, in sinistra 2, subito accenno destro, in attento a fine rail, al muro, sinistra 3, e destra 3, e sinistra 4 lunga, 4 lunga, diventa 3 al secondo rail rosso. Ora, in destra 4, e accenno sinistro destro, a fine rail, destra 4 più, 30, a fine rail, sinistra 3, ripeto, qui a fine rail, sinistra 3, e destra 4. E accenno sinistro, in sinistra 3, subito destra 3 scornessa, sinistra 3, e ora subito destra 3 scornessa qui in centrale. E accenno sinistro, e al cartello destra 4, subito sinistra 4, subito destra piena, 30, attento al cartello blu, bivio sinistra 2, bivio sinistra 2, facciamolo, 100. Accenno destro lungo, 100. Destra 2, sale lunga, apre, 2, sale lunga, apre, 50, 50, dopo dosso, ritarda sinistra 3 più, anche meno Andrea, sinistra 3 più qui, siamo lunghi. Per destra piena, anche meno ti ho detto, 100, stringi tra le case, 100, sinistra 4 meno, non la fare piena, 4 meno, 100, dopo dosso, in sinistra 3, dopo dosso, ripeto, in sinistra 3, subito destra 3, subito destra 3. Per destra 3 gira, ripeto, per destra 3 gira questa, 100, stai dentro, 100, alla chiesa, sinistra 4, in attento, sinistra 3, dossata lunga, è quella brutta, dossata lunga, Andrea, anche meno qui. Sinistra 3, dossata lunga, in attento, sinistra 2, la seconda chiude, sporca, fine, per destra 4, molto sporca, 50, sconnessi, a fine, sinistra 4, meno, scende lunga lunga, molto sporca. Per, alla casa, destra 2, destra 2, qui, subito sinistra 4, sporca. Per sinistra 3, no, attento, sinistra 3, no, in sinistra 4, meno, in ritardo alla casa, destra 3, meno, e destra 2, più, 3, meno, ripeto, e destra 2, più, subito, subito qui, eh, e subito sinistra 3. In destra 4, subito sinistra 2, più su ponte, anche meno, Andre, sinistra 2, più su ponte, anche meno, ti ho detto. 30, alla casa, destra 4, taglia, occhio allo sporco, 30, dossato, albiri, destra 4, attento, attento, al cartello, destra 2, destra 2, qui, eh, 2. Andre, più tranquillo, più tranquillo, e destra piena, subito sinistra 4, subito accenno destro, subito destra 4, meno, e sinistra 4, più, accenno destro, 100, al cipresso, accenno sinistro, meno, accenno sinistro, meno, 100. Attento, attento, attento al pino, destra 3, sconnessa, 3, sconnessa lassù, eh, in accenno sinistro, diventa sinistra 4, lunga, diventa, ripeto, sinistra 4, lunga. Attento, attento, a rail, sinistra 3, meno scivola, in destra 3, in destra 4, meno, meno, 4, meno, meno questa, subito accenno sinistro, e destra 1, destra 1, pieno pulito. Destra piena, subito sinistra 3, lunga due tempi, lunga due tempi, in destra 3, più, subito sinistra 4, in accenno destro, non ti scomporrevi, subito sinistra 3, subito qui sinistra 3, subito destra 2, più, 2, più, subito sinistra destra 4. 30, ai cartelli sinistra 3, lunga diventa 4, 3 lunga diventa 4, 50, alla casa sinistra 4, meno, 4, meno, occhio questa qui che butta fuori, eh, 100, attento, destra 2 diventa 3, più, destra 2 diventa 3, più, per, 3 più ora, eh, per, ritarda sinistra 3, subito inversione sinistra, falla per bene questa, eh, inversione sinistra, ora, e destra 3, lunga tieni, in accenno destro, vuoi guidare meno rabbioso per piacere? per al palo, accenno sinistra, lungo due tempi, per attento, al cartello, scicanna ingresso destro, meno rabbioso, trocchiato per favore, 100, al cartello sinistra 3, più, più diventa 2, su ponte due tempi apre, al cartello sinistra 3, più, più diventa 2, su ponte due tempi apre, 50, al rail, destra 3, gira, lunga, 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 3 tempi, 3, gira, lunga, lunga, 3 tempi, e, sì, e sinistra 3 diventa 2, guida per benino, ora, meno a maiale, sinistra 3 diventa 2, subito destra 3, occhio, eh, c'è qualcosa qui, subito destra 3, e sinistra 3, tieni, in destra 4, meno lunga, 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 4, meno lunga, lunga, eh, e accenno destro, meno lunga, lunga, e accenno destro, in, al cartello sinistra 3, subito destra 3, lunga, apre, 3, subito destra 3, lunga, apre, 30, ai birri, destra 4, 4, per al rail, destra 4, per al rail, destra 4, per al rail, sinistra 5, meno, e ai birri, destra 5, per al rail, sinistra 5, per destra 5, in, ai bidoni, sinistra 5, per all'attento alla zebra, destra 2, gira, 30, sentimi, sentimi, sinistra 5, e destra 5, lunga, sinistra 5, destra 5, lunga, e sinistra 4, più, 4, più, non esagerare qui, e destra 5, subito, attento, sinistra 3, gira, chiude 2, meno, tieni al rail, Sì, ora, subito, destra 5, lunga, per al cartello destra 5, attento al rail, sinistra 3, più, lunga, tieni, 3, più, lunga, tieni, qui al rail, subito destra 5, lunga, Per al cartello destra 5, al cartello destra 5, per al rail, sinistra 3, lunga, subito destra 5, per destra 5, per destra 4, meno, 4, meno, subito, sinistra 5, per destra 5, Per sinistra 5, attento qui, sinistra 3, no, scusa, sinistra 4, più, in destra 5, per sinistra 2, le zebre, 100 destri, 100 destri, attento, attento, alla zebra destra 3, meno, alla zebra destra 3, meno, 3, meno, qui, eh, Ora, per alle zebre, sinistra 2, più, più, 2, più, più, 50, al cartello sinistra 3, e destra 3, apre 4, 3 e destra 3, apre 4, occhio qui, eh, destra 3, apre 4, subito, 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 Destra 3, diventa 4, alla zebra destra 3, diventa 4, ora, su fine, sfrizio, vai, basta.